Cara Inghilterra, se fossi un inglese ti chiederei, dov'è ora il nostro re? Magari sta recuperando a cricket, magari è diventato sordo navigando, sopra un grande battello del Tamigi, o magari è tornato a crescere, fino a sfiorare la vetta del Big Ben, quando fa buio ricordati solo, di venirmi a cercare, adoro ancora la luce delle tue favole, e le vecchie canzoni, dall'immenso folclore, che non sognano più, questa è una poesia con una forte atmosfera nostalgica verso l'Inghilterra, l'autore immagina di essere un inglese e chiede dove sia il re, suggerendo diverse possibilità come il recupero a cricket o la navigazione sul Tamigi, la poesia ha un tono dolce e sognante, mentre l'autore esprime il suo amore per la luce, le fiabe e le vecchie canzoni dell'Inghilterra, l'uso di metafore come la crescita fino a sfiorare la vetta del Big Ben aggiunge un tocco di romanticismo alla poesia. Nel complesso, la poesia è piacevole da leggere e trasmette un forte senso di nostalgia per l'Inghilterra e la sua cultura.